Un brand per rilanciare l'immagine positiva di Gela, il marchio di identità visiva è stato creato da un giovane universitario. Si tratta di Simone Ceramella, impegnato in graphic design presso l'Accademia di Belle Arti di Catania. Laureando, 23 anni, ha realizzato il marchio nell'ambito del corso di studio di metodologia progettuale della comunicazione visiva e lo ha donato gratuitamente al comune. Gela da mare e poi il concept con tre onde di colori diversi, il blu del cielo, l'azzurro del mare e l'oro della sabbia. Il progetto è nato con lo studio di una materia in sede accademica, la materia metodologia progettuale della comunicazione visiva. Questa materia parla della rivalutazione del territorio, come prendere gli elementi basi di una città, fonderli per creare un marchio. E' stato concepito secondo la mia concezione, la mia visione di Gela. E Gela, non dobbiamo dimenticare che è una città greca, infatti questo marchio non va in contrasto alla città greca che è. Dobbiamo dire che Gela si trova in una zona molto importante della Sicilia, soprattutto nella costa del Mediterraneo. Ho voluto donare questo progetto soprattutto per due semplici motivi. Il primo, oltre a parlare in veste di studente, parlo in veste di cittadino. E vorrei fare capire, grazie a questa donazione, che non solo l'amministrazione si deve impegnare per questa città, ma soprattutto anche noi cittadini dobbiamo contribuire nel piccolo. In questo caso io, a livello progettuale e grafico, ho contribuito donando questo marchio. Il sindaco Domenico Messinese Un messaggio sintetizzato per far vedere una delle nostre ricchezze, ovvero sia la spiaggia, ovvero sia il mare, ovvero sia il cielo, ovvero sia la bellezza naturale che non tutti hanno e che a Gela invece siamo fortunati che abbiamo chilometri e chilometri di spiaggia che però non vengono utilizzati forse in modo importante, in modo economico, per poter consentire di accogliere i turisti. Questo logo, questo simbolo, devo dire che in modo immediato manda un messaggio molto positivo del nostro territorio.